Salve a tutti, risolviamo ora un esercizio riguardante la forza elettrica o forza di Coulomb. Abbiamo delle particelle cariche messe su tre vertici di un rettangolo. Questo rettangolo ha i lati A e B che misurano 1,2 metri, 0,6 metri. La carica in A è meno 0,6 microcoulomb, la carica in B è 0,9 microcoulomb, la carica in C è 0,3 microcoulomb e a noi interessano le forze che agiscono sulla carica in B, perché in realtà ci sono tante forze adesso qua in gioco, però a noi interessa, ci concentriamo sulle forze che agiscono sulla particella carica in B. Allora ci interessa la forza tra A e B, la forza tra C e B, e ci interessa la risultante di queste due forze e sotto che angolo agisce la risultante. Allora, per il fatto di avere le cariche positive e negative ci interessa per il verso della forza, però poi nel calcolo non lo consideriamo, ci interessa solo la grandezza delle forze. Però allora vediamo qua, se in B, adesso noi guardiamo, ci concentriamo sulla carica in B. La carica in B è positiva, quindi la carica in A che è negativa la attira, quindi questa forza sarà in questa direzione. La particella, la carica in C è positiva e quindi la respinge, quindi la forza sarà così. Beh, la risultante sarà così, facciamo col rettangolo e qui avremo l'angolo alfa che ci interessa. Allora, la forza tra la particella in A e la particella in B è sempre la costante per la carica di A per la carica di B fratto A al quadrato, perché questa distanza si chiama A. E adesso mettiamo qui il valore della costante, la particella, la carica, e quindi non consideriamo i segni positivi e negativi perché ci interessa solo la grandezza. Comunque questo 0,6 microcoulomb, perché micro è 10 alla meno 6, lo scrivo come 0,6 per 10 alla meno 6 coulomb, e questo EB è 0,9 per 10 alla meno 6 coulomb. Qui abbiamo 1,2 al quadrato metri al quadrato. Come vedete qua metri al quadrato vanno via con questi, coulomb al quadrato con questi, e facciamo il calcolo 9,0 per 0,6 per 0,9 fratto 1,2 al quadrato e troviamo circa 3,4. Qui le potenze di 10, 10 alla 9 per 10 alla meno 6 per 10 alla meno 6, 9 meno 6 fa meno 3. E quindi troviamo questo e possiamo 10 alla meno 3 newton lo scriviamo come millinewton, 3,4 millinewton. Questo è completamente analogo, solo che attenzione, qui tra C e B dobbiamo mettere B al quadrato, perché questa è la loro distanza, B al quadrato, e si fa tutto allo stesso modo, anche perché abbiamo il microcoulomb, si mette 10 alla meno 6, si fa il calcolo allo stesso modo. Qui calcolando 9,0 per 0,3 per 0,9 fratto 0,6 al quadrato troviamo circa 6,8, qua le potenze sono le stesse di prima, troviamo 10 alla meno 3, 6,8 millinewton. Come troviamo la risultante? Beh, qui la risultante è semplicemente la diagonale di un rettangolo, lo troviamo con il teorema di Pitagora, radice di FAB al quadrato più FCB al quadrato. Mettiamo questo valore qui al quadrato, li sommiamo, poi facciamo ancora la radice quadrata e troviamo il valore del risultante. E per l'angolo come facciamo? Ad esempio possiamo scrivere tangente di alfa e il cateto opposto, che sarebbe questo, che è uguale a FCB, fratto il cateto adiacente che è FAB. FCB fratto FAB. Se mettiamo dentro i valori troviamo che tangente di alfa vale 2 e quindi alfa è arco tangente di 2, che è circa, se potete calcolare, 63 gradi. Ok. Per favore mettete un mi piace e iscrivetevi, grazie.